Ciao a tutti, breve recensione video del prodotto Lefant M1. Il robottino è questo, ovviamente questi li ho messi io dopo, non sono compresi nella scatola. Ha 3 tasti sopra, questo per mandarlo in postazione di ricarica, questo per fare partire la pulizia e metterlo in pausa, e questo invece è per farlo pulire in un punto preciso con un raggio di azione di 1 metro dal punto in cui lo si posiziona, ma io al momento ancora non l'ho testato. Poi compreso c'è anche il dock di ricarica, che è questo qui. Il robottino da parte ha un tasto per lo spegnimento totale, quando non lo si utilizza ad esempio lo si spegne e lo si mette da parte. Poi sotto ha la spazzola per l'aspirazione, 2 spazzoline laterali che c'è i pezzi di ricambio di questi sono compresi nella scatola, un paio di spazzoline di ricambio e niente. Poi davanti qua c'ha il sensore che permette al robot di vedere eventuali ostacoli. Ecco, legge gli specchi, quindi se avete degli specchi ad altezza pavimento così, li leggerà come una seconda stanza, praticamente come è successo a me nella mia camera da letto. Poi c'è il suo aggeggio per montare il moppino per poter lavare i pavimenti, che è lavabile e riutilizzabile. Nella scatola viene comunque fornito anche di moppini, diciamo, usa e getta. Io al momento sto sempre usando questo. Questo è il serbatoio dell'acqua e il serbatoio della polvere, dove viene appunto aspirato tutto quanto. Si apre in questo modo qua e dentro si trova il serbatoio. Qua c'è questa levettina qui dove viene aspirata tutta la roba, e qua sotto c'è il filtro EPA. Il filtro EPA va semplicemente sbattuto, non lavato, e niente, va pulito. Io lo pulisco ogni volta che lo uso, di solito gli do una sbattutina, poi lo rimetto lì. Comunque viene, se non erro, nella scatola viene fornito un filtro di scorta, e invece qua c'è l'ingresso per poter mettere l'acqua. Come vedete io l'ho già posizionata. Il serbatoio viene inserito in questo modo nel robot, ok, dovrebbe essere a posto, e il moppino, una volta montato, lo si incastra qua sotto, e per toglierlo si premono questi 2 cosi bianchi laterali. Adesso monto anche questo e faccio vedere l'applicazione. Ok, ho montato sopra al supporto il moppino per il lavaggio, e adesso cerco di incastrarlo con una mano sola, anche se sarà molto difficile. L'ho incastrato da entrambe le parti, 1 e 2, perfetto. Esatto, parla, ecco, questo robot parla, dice tante cose in inglese ovviamente, quindi se non siete molto anglofoni vi consiglio di farci un attimo l'orecchio. Quindi il nostro robot è pronto per essere utilizzato, e quindi andiamo sull'applicazione. Ecco, per far funzionare, se riesco a metterlo a fuoco, per far funzionare il robot con l'applicazione bisogna che sia il telefono su cui è installata l'applicazione sia il robot siano connessi alla stessa rete WiFi. Io, siccome non ho il WiFi, per ovviare a questo problema, uso la rete hotspot del mio cellulare. Quindi nell'applicazione, questa è la schermata principale, vi dice in alto la percentuale di carica della batteria del robot, l'ultima pulizia che ha fatto, quando è stata, quanto tempo ci ha impiegato. Si può pianificare un'eventuale attività di pulizia. Io comunque, essendo fuori casa durante la giornata e non avendo il cellulare a casa,
e non posso farlo partire perché ovviamente va solo se è connesso in wifi alla stessa rete appunto dell'applicazione. Poi gli si può dire di iniziare a pulire direttamente da qui o tornare in carica. Se si schiacciano altre caratteristiche, sì, ho capito, vi fa vedere la mappa della vostra casa con l'ultimo percorso di pulizia che il robot ha fatto, e poi ci sono diverse funzioni. Si può selezionare di far pulire il robot solo su alcune stanze, tipo se io faccio così lui pulirà soltanto queste stanze qua. Sì, sicuro, grazie. E si può modificare la modalità, sì, la modalità di pulizia, che può essere media, bassa o alta. Eventualmente, se si incastra da qualche parte e non lo vedete più, si può dire trova il robot e lui ti dice io sono qui. Esatto, ok. E adesso per farlo smettere bisogna... Sì, ok, va bene. Fai quello che devi, basta che la smetti. Niente, adesso gli abbiamo detto di iniziare a pulire e lui inizierà a girare per casa. Fa un attimo un giro tondo e poi inizierà a pulire secondo il percorso che a lui è più congeniale. E niente, questa è la descrizione del prodotto, spero vi sia piaciuta. Ciao!
We like that under there, it's going back under. It's heading for Phoebe, look. This is good. I wonder if over time it remembers where everything is. Yeah. Because probably the cats that they're moving around. And it's like, I don't know if I can remember everything in there. She's trying to get off. I should not. Or Phoebe. Reviens dans ta chambre. C'est fou ça. Allez, va te coucher. À demain, merci Rolio.
Ça aspire une bonne partie quand même. Je vais dire 90% ou 95%. Il aspire bien. Après, voilà. C'est son lit, on peut le lancer. Et maintenant, on l'a lancé le vendredi. Comme ça, aspire le mercredi. Après, j'ai mon week-end. So as Jan went home, I thought I'd use the housemaid just to hoover the bedroom. There's a fair amount of fluff in there, isn't there? See, I do use it, Jan.
QR code, download the correct app, and connect to internet to get a better experience. Wat er is?